pensiamo di essere eterni, di avere il controllo del tempo. La sua storia aveva commosso l'Italia intera e da oggi la sua stella brillerà più intensa nel cielo. Si è spenta Marta Mazzucato, la ventenne di Villorba, colpita nel luglio del 2020 da un'emorragia cerebrale che le sconvolse l'esistenza, come quella dei suoi familiari e di tutti coloro che le volevano bene e le sono sempre rimasti accanto. Da quel dolore immenso era nato la Stella di Marta, un progetto di solidarietà ed amore per sostenere Marta ed i suoi genitori Barbara e Gianluca. La Stella di Marta diventò anche una canzone scritta da Diego Cattarossi, cantata da papà Gianluca. Il video è realizzato dalla sorella Valentina, che mostra i momenti della vita di Marta, o meglio delle due vite di questa ragazza, i sorrisi, l'allegria, le gite al mare della prima esistenza ed i piccoli progressi di Marta dopo la prima devastante diagnosi di stato vegetativo permanente. Marta riesce a tornare a casa e a dare ai suoi cari una speranza, stupendo ogni giorno con piccolissimi gesti chi l'assisteva con amore. Una speranza che si è spenta con l'aggravamento delle condizioni e la morte della giovane. Alla famiglia Mazzucato in queste ore di dolore si stringe l'intera comunità di Villorba. La forza di volontà di Marta e la capacità di lottare giorno per giorno, scrive il sindaco Francesco Soligo, sono stati di grande insegnamento per tutti noi. Siamo grati a Marta per averci insegnato il valore della vita e della solidarietà.